Ho colpato, ho matto a pupù, ho cazzione, andiamo a pecca e ho sflòccola. Noi, noi siamo l'uomo del ragazzo, per 150 anni abbiamo messo le mani nel carbone, abbiamo portato che carretta e che ciucci. Noi siamo gassisti, tupisti, noi respiriamo il gas e ci mangiamo la bovera, noi tubiamo la casa, un lato della fatica in cuore, lucida e naftalina. Noi non siamo perai, noi siamo artigiani, noi vittammo con scappiella e covardiella. Noi siamo corpi leggerissimi, noi siamo questa bambania. Noi siamo perai, noi siamo perai. Noi siamo perai, noi siamo perai. Noi siamo perai. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti